Tragedia e cordoglio. Il carabiniere Sebastiano Marrone, di soli 23 anni, è morto in un drammatico incidente stradale mentre era in servizio. Il giovane era originario di Budusò, provincia di Sassari. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Ti racconterò tutti i dettagli su questa tragedia che ha sconvolto Budusò. Iscriviti per non perdere aggiornamenti e lascia un like. Il tragico incidente è avvenuto la sera del 10 novembre in Puglia, sulla strada provinciale 109 in provincia di Foggia. Sebastiano Marrone, in servizio presso la compagnia di San Severo, era solo a bordo della sua auto di servizio e stava rientrando in caserma quando ha perso il controllo del mezzo. Le cause che hanno portato il 23enne a uscire di strada sono ancora da accertare da parte della polizia stradale. Ma cosa ricordano i suoi colleghi e la sua comunità d'origine in Sardegna? Sebastiano era un giovane servitore dello Stato che, secondo l'ARM e il suo comune di Budusò, incarnava i più alti valori: dedizione, generosità e senso del dovere. Purtroppo, nonostante i soccorsi immediati, per il ragazzo non c'è stato nulla da fare. La sua prematura scomparsa è una ferita per tutta l'Arma dei Carabinieri e ha gettato nello sconforto la sua Sardegna, in particolare la comunità di Budusò e la provincia di Sassari. La scomparsa di Sebastiano ci ricorda quanto sia prezioso chi serve lo Stato. Se vuoi che storie come questa non vengano dimenticate, iscriviti all'Isola in Forma e lascia un like. Condividi questo video con chi vive in Sardegna. Grazie per l'attenzione e il rispetto con cui hai seguito questa notizia. Solo informati e uniti possiamo sostenere le famiglie colpite da tragedie come questa. Il mio più profondo cordoglio va alla sua famiglia e a tutti i suoi cari. Stammi bene e ci vediamo nel prossimo video.